Oggi si celebra San Fortunato. Il nome Fortunato ha origine latina e significa che ha buona sorte. Il 12 luglio è la giornata mondiale del kebab, cibo che ha spopolato da circa un decennio nel nostro paese. Il kebab è un piatto che ha origini nel Medio Oriente e che è spopolato ovunque, preparato per lo più con carne di agnello, di maiale o di manzo. Il termine indica ogni tipo di carne cucinata su uno spiedo e la pratica di cucinare la carne in questo modo ha origini antiche. Il kebab tradizionale turco, il doner kebab, è stato inventato negli anni 40 del XX secolo. Immergiamoci nel vortice selvaggio del rock and roll con i leggendari Rolling Stones, Mick Jagger, Keith Richards, Ronnie Wood e Charlie Watts. Questi talentuosi musicisti britannici, noti per il loro stile sporco e ribelle, sono l'alternativa alle melodie dolci dei Beatles. La loro epica avventura inizia con una performance indimenticabile al leggendario Marquee Club di Londra il 12 luglio del 1962. Da quel momento i Rolling Stone scatenano una rivoluzione nel panorama musicale. Sapete cos'è la banana equivalent dose? Letteralmente è la dose equivalente a una banana. La banana è infatti un frutto ricco di potassio ed è proprio il potassio la causa della radioattività nella banana. Stiamo parlando di quantità di radiazioni estremamente basse. Infatti basti pensare che una radiografia al torace è l'equivalente della dose rilasciata da circa 1000 banane. Buon fine settimana ai 12, oggi inizia questo weekend con una splendida e divertentissima luna in acquario che sembra salutare l'ingresso di Urano in Gemelli portando novità, fantasia, gioia e comunità. Cosa succede nello zodiaco? Andiamo a vedere Ariete e per voi con questa configurazione astrale un bel vivere sicuramente, la luna congiunta a Plutone in sestile sul vostro Saturno e Nettuno vuole farvi avere voglia di uscire, andare ad un concerto, fare di tutto e di più con gli amici e in compagnia, goliardicamente e felicemente come non facevate da tempo. Forza! Toro! Questa luna, questo weekend, vi metterà nelle condizioni di non avere proprio voglia di confusione. Il Toro amerà rimanere a casa, amerà comunque sottrarsi a qualche invito, ma proprio perché sta bene per adesso nella sua realtà, nelle sue quattro mura, che finalmente li sente al sicuro e felici dopo che la tempesta è passata. Gemelli, una giornata interessantissima, proprio perché Urano e Venere li ospitate voi e la Luna dall'Acquario va molto d'accordo nella condizione di trigono con questi due pianeti. Anche voi oggi siete protagonisti al centro della scena e come tutti i segni d'aria vorrete uscire, fare qualcosa insieme con tutti gli amici, divertirvi e manifestare la joie de vivre che è tipica dei vostri gradi zodiacali. Cancro, la vostra giornata oggi è tutta influenzata da gradi zodiacali molto distanti da voi, perché la Luna, il vostro astro, è proprio nel cielo stellato dell'Acquario, congiunta misteriosamente a Plutone, per cui vi rimanda a grande velocità, voglia di fare e soprattutto delle grandi passioni che potrebbero sconvolgere il vostro assetto sentimentale. Attenzione, perché voi vi stabilizzate facilmente per natura. Leone, la Luna oggi è in opposizione proprio con Plutone e per quanto clementi siano Urano e Venere con voi, quella Luna con Plutone tende di nuovo a farvi ricadere in tutta una serie di dubbi o di incertezze che nutrite. Cercate di non fissarvi troppo con delle paure che il tempo porterà via.
Vergine, una giornata molto interessante. Oggi il cielo planetario vi suggerisce qualcosa a livello di ispirazione schematica, tecnica e anche un sogno da inseguire. Amerete parlarne molto con il partner con cui c'è un gioco di fuoco che andrà tutto nutrito. Non fate tutti gli intellettuali e comunicativi. Oggi è una giornata ottima per darsi alle passioni. Bilancia, luna compatibile e amica ci voleva questo weekend. La luna è un toccasana importantissimo in questa posizione che vi rimanda peraltro a tutte le soluzioni possibili. Le penserete creativamente con un Plutone molto furbo e Urano e Venere vi aiuteranno a cambiare tutto. Coraggio, Bilancia. Scorpione, giornata oggi con una luna di quadratura ma congiunta al vostro pianeta, per cui seppure potrete incontrare delle difficoltà o delle incompatibilità, la luna oggi vi farà il dono di poter trasformare ogni impasse più o meno svantaggiosa in un qualcosa di positivo e di esperienziale. Sagittario, luna oggi molto amica, decisamente molto ironica. Sarete capaci anche di vestire i panni degli altri, di essere un po' più istrionici, recitativi e anche sarcastici qualora e laddove sarà il caso. Tendete comunque a essere un po' più comunicativi del solito. Capricorno, la luna oggi è una luna che vi permette di creare dei progetti, di trasformare e di pensare a delle soluzioni che vi porteranno tanta fortuna economica. Oggi è un'ottima giornata per creare dei piani, se non diabolici, decisamente geniali per il vostro futuro. Acquario, la strategia del Capricorno decisamente non vi si addice, visto che voi improvvisate anche all'ultimo momento e ora che Urano è tornato compatibile potete stupire tutti con un colpo di genio. Oggi sarete presi dalle passioni e siete protagonisti in una maniera assolutamente narcisistica nel vostro circostante. Beh, oggi brillate sotto i riflettori. Pesci, una giornata oggi che vede una luna straordinariamente intuitiva e trasformativa. Il vostro carisma può partorire un'idea da suggerire a chi per voi può trasformare realmente tutto intorno in una maniera vantaggiosa e decisamente migliorativa, quindi fatevi ascoltare. L'Italia non è solo la patria della pasta e della pizza. Il 12 luglio 1963 si accende il faro sulla qualità e sull'eccellenza dei prodotti italiani. Parliamo della denominazione di origine controllata o DOC, che riconosce e tutela le specialità regionali e territoriali. Vengono aggiunti alla lista 2 autentici tesori enologici, il Moscato Passito di Pantelleria e il Marsala di Trapani. Pronti a sollevare il calice? State per scoprire il vero segreto per diventare persone di successo. Eccolo. Don't put all your eggs in one basket, che tradotto significa non mettere tutte le uova nello stesso paniere. Per ottenere grandi risultati non concentrate tutte le vostre energie e i vostri sogni in un solo progetto, ma tenetevi aperte diverse porte e piani B, altrimenti rischiate di rompere tutte le uova in un solo colpo. Piero Manzoni, un nome che ha scosso il mondo dell'arte. Non gli interessava la tradizione, voleva qualcosa di nuovo, provocatorio e irriverente. Iniziò a dipingere impronte di oggetti comuni, come chiodi e forbici, usando materiali insoliti come il gesso e il caolino. Poi la vernice bianca, con cui copriva oggetti comuni, persino il pane. Poi le secrezioni di artista, come il suo fiato, il sangue e la famosa merda d'artista. Non c'è bisogno che vi spieghi il contenuto di queste scatolette. Nel 1963, all'età di 29 anni, Piero Manzoni morì di infarto nel suo studio. Ci salutiamo con la frase del giorno. Nel tempo dell'inganno universale, dire la verità è un atto rivoluzionario. E allora voi siate rivoluzionari giorno per giorno. Ci trovate sempre qui domani per una nuova puntata dell'Almanacco. Buona giornata dalla vostra Martina.